Inizia con destra 5, 70, buona fortuna, 5, 4, 3, 2, 1, via, destra 5, corta, 70, dosso, rallenta, 60, destra 6, lunga, chiude 3, via al bidio, destra 1, largo, 40, tornante sinistro. 60, rusca, salto e dosso lungo, subito intornante destro, 110, sinistra 4, media, chiude 1, 90, rallenta, destra 5, corta, intornante destro. 130, sinistra 4, sudosso, apre, poi chiude, secca sinistra, 40, destra 6, sudosso, 40, dosso, 60, salto, in destra 4, 30, sinistra 1, lunga, su asfalto, 180. Stai a destra, sudosso, 100, dosso lungo, 120, dosso, 70, anticipa destra 5, sudosso, in sinistra 4, vieni, 120. Stai a sinistra sudosso, rallenta, 100, al bidio, tornante destro, su sterrato, accenno destra, 40, sinistra 4. In destra 4, in sinistra 3, 30, gira, nascosta, sinistra 1, 100. Attenzione, sinistra 6, sudosso, in destra 5, 30, destra 5, 70, destra 6, 50, destra 5, porta, in sinistra 6, rallenta, 70, sinistra 5, sudosso, in destra 2, porta, 100. Sinistra 5, sudosso, non tagliare, 70, accenno destra, 60, stai a sinistra, sudosso, in accenno destra, sudosso, 140, rallenta. Dosso, in accenno sinistra, e accenno destra, e secca sinistra, in destra 1, al bidio, in sinistra 6, sudosso, estai a destra, sudosso, in sinistra 3, corta, e dosso lungo, 50, tornante destro, e accenno sinistra, chiude, secca, chiude. E secca a destra, corta, in sinistra 5, apre, in indosso, in destra 4, chiude, e destra 3, corta, ritarda, e secca a sinistra, 60. Dosso, e accenno sinistra, 100, destra 6, sudosso, in accenno sinistra, 130. Sinistra 5, rallenta, 70, destra 3, chiude, in sinistra 2, corta, 30, dosso, 80, rallenta. Appalamento, sinistra sudosso, in destra 5, corta, in accenno sinistra sudosso, 70. Stai a destra sudosso, rallenta, 40, destra 2, in sinistra 1, corta, e sinistra 2, corta, in destra 4, in sinistra 6. In destra 4, lunga, chiude, secca, in sinistra sudosso, 30, ritarda, sinistra 2, e destra 2, corta, in sinistra 3, sudosso. In destra 5, in sinistra 4, in indosso, in sinistra 4, corta, in destra 4, apre, 50. Accenno destra, in accenno sinistra sudosso, apre, lunga, chiude, 3. In accenno destra, in sinistra 4, in secca destra, e sinistra 6. Dosso lungo, subito in sinistra 2, 70, dosso, rallenta, 60. Destra 6, chiude 2, 30, sinistra 2, media, 50. Accenno destra sudosso, media. Di sinistra 3, chiude, in accenno destra, media, in indosso. Accenno destra, su arrivo, all'arrivo. Ok, tempo di 4 minuti, 58,9. Channel 4, Move 5,っこiè! 7, 2, 1, l Scotland . .